Jingle bell, jingle bell, jingle all the way, eccomi qua amici miei, vorrei potervi abbracciare tutti ma non riesco perché sono lontano e allora voglio mandarvi un grande ma grande bacio e augurare a tutti voi un sereno e fantastico Natale con le persone che amate e ricordatevi che vi voglio tanto tanto bene, il vostro amico Topo Gigio, Buon Natale tutti, ciao!